Venezia e le sue isole contano ad oggi solo 83.755 abitanti. Il dato dalle scorse ore è visibile a tutti dal display del nuovo contatore elettronico esposto dai militanti di Venezia.com in una farmacia del centro storico, per sottolineare come la città lagunare si stia progressivamente svuotando dei propri abitanti. Un nuovo conta abitanti sulla falsariga di quello di Campo San Bartolomeo che abbiamo messo nel 2008, dove contavamo gli abitanti di Venezia Centro. Questa volta abbiamo incluso gli abitanti della laguna, per includere anche i nostri fratelli di Murano, Burano, Torcello, Lido, perché anche loro sono veneziani come noi, anzi in certi casi sono più veneziani di noi, e quindi noi stiamo contando la civiltà lagunare, la civiltà anfibia. Il contatore, basato sui dati dell'anagrafe, è accompagnato da un cartello che restituisce i numeri del passato a partire dal 1871, anno della prima rilevazione scientifica. Allora i residenti erano oltre 144.000. Nel 1951 erano arrivati a 218.000, per poi scendere ai 157.000 del 71, ai 123.000 del 91 e ai 97.000 del 2001, fino all'ultimo impietoso dato di oggi, e l'esodo continua. Lo spopolamento è il problema principale, dopo quello idraulico giustamente, è il problema principale di Venezia. Una città senza abitanti è un involucro, per quanto bellissimo, ma è un involucro senza nessuna anima.